un dato che non fa certo piacere e sul quale bisogna riflettere. Mette in evidenza che ci sono controlli, perché dai controlli emergono i numeri, e mette in evidenza che c'è da lavorare in termini di prevenzione e di repressione. Alcuni strumenti che oggi abbiamo sia per la prevenzione che per la repressione si sono rivelati inefficaci o poco efficaci, insomma, visto che ci sono questi numeri. Dopo i numeri sui reati del 2024 resi noti dal Ministero dell'Interno, nel Veneto ci si interroga su come fronteggiare l'aumento di furti, rapine e gli illeciti legati agli stupefacenti. Tutte le province del Veneto nel 2024 hanno registrato un aumento dei reati, ma se Treviso è solo 101esima per numero totale, è la prima d'Italia per numero di arresti e denunce a carico di minori. Su 9.120 persone denunciate o arrestate nel 2024, gli under 18 sono il 9,5%, quasi il doppio della media nazionale. I sindaci hanno chiesto al governo di aumentare le risorse al Fondo Nazionale per la Sicurezza Urbana, finanziando interventi contro il disagio giovanile e la dispersione scolastica. I veri nodi sui quali lavorare, perché anche quelle minoranze turbolente trovino la loro strada. Bisogna continuare ad insistere a lavorare con il mondo scuola, affiancare al mondo scuola un percorso dove i familiari di questi giovani che hanno delle criticità possano farsi carico in misura maggiore della responsabilità di una convivenza civile, di un apporto da parte di tutti a un progresso che non può passare attraverso azioni di baby gang piuttosto che a questi effetti deviati di minoranze, di giovani che però fanno purtroppo gran cassa. Infine, un pensiero va rivolto anche a quei ragazzi, e sono la maggioranza, che si impegnano nella società civile e che vivono appieno i loro anni senza dover balzare agli onori delle cronache. Oggi avevamo la migliore gioventù qui che ha issato la bandiera e quindi questa è una nota positiva che talvolta magari non si mettono in evidenza. I ragazzi, la gioventù in generale, la nostra è una gioventù preparata, abbiamo alcuni elementi sui quali bisogna lavorare che ci portano purtroppo in testa a queste classifiche.